l'armatura perduta o l'armatura dell'eroe. Sì. Si trattava, secondo quello che è stato annunciato all'epoca, della prima scoperta di una armatura romana, una panoplia, poi magari se ci vuoi anche spiegare che cos'è nel dettaglio, completa in tutti i suoi particolari, e l'avete ritrovata nella Georgia, nell'antica regione della Colchide. Avete poi eseguito tutti gli studi, anche con la collaborazione di studiosi, dei maggiori studiosi al mondo. Anche l'Università di Ferrara è stata protagonista in tutto questo, perché avete allestito un laboratorio tuttora esistente, il laboratorio sugli studi delle antiche province danubiane, e dopodiché nell'ottobre del 2009, quindi un anno dopo, in anteprima mondiale, avete registrato una puntata di Voyager, era la prima puntata di Voyager Storia. Bene, per la prima volta si è potuta ammirare in televisione questa armatura direttamente nello studio Rai, si trovava all'epoca a Torino, di questa trasmissione. Certo. Poi dall'epoca, per quanto riguarda comunque il mondo della divulgazione, non si è saputo più nulla relativamente a questa armatura, poi è stato pubblicato anche un libro. E allora ti chiedo, Livio, ci vuoi raccontare come è avvenuta effettivamente questa scoperta? Che cos'era questa armatura e che cosa è stato poi confermato o smentito successivamente? Perché all'epoca l'avete presentata anche con il beneficio del dubbio. Come è andato a finire il tutto? Ecco, allora, intanto è stata una scoperta casuale, non frutto di scavo archeologico, perché noi pensiamo che gli archeologi scavano, ritrovano molti reperti. Io, tra l'altro, ho fatto, come tutti gli anni in questi ultimi anni, ho 2 missioni archeologiche dell'Università di Ferrara insieme al Ministero degli Esteri del nostro paese, una in Romania e una in Georgia, e lì quello che scaviamo ritorna alla luce. Questa è stata frutto di un recupero di uno scavo probabilmente clandestino, su cui Mm. non si sapeva molto, non si sapeva granché, nel senso che una persona mi fece vedere queste foto, e quando vidi queste foto di questa panoplia, cioè tutta l'armatura completa, cioè la lorica, che è la corazza, i calzari, i gambali, insomma, completa. Ecco, un'armatura completa, un fatto di per sé straordinario, perché non ci sono tante armature nel mondo romano e anche tutto sommato nel mondo greco, perché direste voi, insomma, gli eserciti hanno combattuto, e quindi come mai non ci sono rimaste delle armature? Ma perché venivano riutilizzate, il materiale era comunque prezioso, venivano rifuse molto spesso, motivo per cui ne sono rimaste sostanzialmente poche, anche se magari ne verranno alla luce negli anni a venire e così via. Quindi questa persona mi fece vedere questa foto, avevo molti dubbi perché evidentemente nelle foto non si può capire granché, poi mi portò dal proprietario dell'armatura, perché la legge georgiana consente, come anche per certi aspetti in Inghilterra, che uno diventa il proprietario di ciò che ritrova. Nel caso dell'Inghilterra, ad esempio, poi lo Stato, se decide, lo può acquistare, oppure, come molto spesso avviene, chi trova un reperto lo mette all'asta. Per noi ci fa un po' rabbrividire, in qualche modo anch'io, perché ci sono alcuni archeologi che usano il metal detector e tanti vanno a ricerca di reperti appunto col metal detector, che in Italia fortunatamente è proibito. Non è che si possa andare così. Perché è proibito? Ma perché si perde il cordone ombelicale col contesto in cui è stata rinvenuta, come il caso dell'armatura sulla quale sto ritornando. Quindi mi è stata fatta vedere e sono rimasto basito. Perché? Perché da una parte ho ipotizzato fosse un falso, dall'altra però non c'era nessuna armatura corrispondente, cioè in quelle poche armature che sono state trovate, o meglio, in quelle armature che noi conosciamo dalle iscrizioni, dai monumenti e così via, non c'era nessuna armatura simile. Perché dico questo? Perché se si fa un falso, si fa un falso di qualcosa che esiste, cioè io voglio falsificare, non so, un vestito di Dolce Gabbana, falsifico un vestito di Dolce Gabbana, non vado a falsificare un vestito di Livio Zerbini, perché non troverei chi lo compra. Ecco,
Quindi questo è un dato anomalo, cioè non c'era nessun elemento, diciamo così, corrispondente. Poi è stata portata in Italia, non vi dico con quali permessi, in effetti Ivan hai citato molto bene la diretta con Roberto Giacobbo, in cui vedete anche le condizioni, se andate a vedere, credo ci sia ancora in internet, condizioni che sono state imposte appunto dal proprietario del Ministero della Cultura della Georgia per trasferirla, doveva essere scortata dalla polizia, insomma tutta. E quindi che cosa ho fatto prima di portarla in Italia? L'ho sottoposta così ai maggiori studiosi, i quali hanno detto, bah, insomma, ci sono degli aspetti talmente nuovi, talmente inediti, che diventa difficile pensare che si tratti di un falso, anche se per la verità le indagini metallografiche sul metallo possono dare le informazioni. L'armatura è venuta in Italia, è stata studiata da un'equipe dei maggiori esperti a livello internazionale e così via, che hanno detto che poteva essere compatibile. Poi si sono fatte delle indagini su dei frammenti che invece dicevano, i frammenti sostanzialmente, che era difficile arrivare ad avere dai frammenti di metallo i metalli che lo componevano, perché in quel insomma non potevano esserci dei forni che raggiungessero oltre 1100 gradi. Ecco. È stata sottoposta anche alle nuove tecniche, quelle nucleari, l'acceleratore nucleare è stata portata a Catania e così via, ma lì non si è potuto determinare più di tanto. Quindi sulla luce dei frammenti, molti hanno ipotizzato che si trattasse di un falso. In realtà le altre parti, dallo studio che è stato fatto da quelli che sono i maggiori studiosi al mondo di armature, ne cito uno, che tra l'altro collabora con me, che si chiama Raffaele D'Amato, e proprio lui si è specializzato in armi e equipaggiamenti nell'antichità, appunto la maggior parte dei pezzi, secondo lui, anche secondo me, è autentica. Ma ritornando appunto a quei forni, 3-4 anni dopo, in Oriente, nel vicino Oriente, sono stati ritrovati dei forni che riuscivano a raggiungere i 1100-1200 gradi. Questo che cosa significa? Che molto spesso noi siamo indotti a dire che una cosa è vera o è falsa alla luce delle conoscenze che noi abbiamo. Ma le conoscenze si evolvono, ci possono essere nuove scoperte archeologiche che vanno a ridefinire appunto anche i contorni delle scoperte. Quindi io ho sempre diffidato da coloro che sono certi, sicuri e così via, e soprattutto che non hanno visto, perché poi mi ricordo c'era tutto un tam tam di persone in internet che chi a favore, molti, insomma, alcuni erano anche contro, però dimostravano nei loro giudizi che non avevano una cognizione storica e soprattutto che non avevano visto. La prima cosa da fare è vedere coi propri occhi. Io nei miei libri che ho scritto non c'è una pagina nella quale non abbia visto con i miei occhi. Vi faccio un esempio. Ho scritto un libro sulle guerre daciche di Traiano. Mi documento col libro più importante che era stato scritto, vado in situ, lo dico per chi mi sta ascoltando, una parola latina che significa sul posto, vado sul posto a vedere come era avvenuta la battaglia che mi era stata raccontata da uno storico importante di cui ovviamente non faccio il nome. E mi rendo conto che tutto quello che era scritto era sbagliato. Perché? Perché il contesto in cui io mi trovavo non consentiva quelle manovre dell'esercito che lui aveva scritto. Quindi non si può pensare di scrivere la storia seduti nel proprio studio, oppure è fondamentale andare a vedere. Ecco, adesso Ivan fa vedere le guerre daciche, io tutti i posti li ho visitati. La Romania, dove si sono svolte le battaglie, la conosco quanto l'Italia, per dire, ho visitato, come in Georgia.
come in tanti altri posti, là dove ho scritto ho avuto modo di vedere con i miei occhi. E quindi dicevo, diffido dalle persone che sono troppo sicure. Vi faccio un esempio, io ho già finito di scrivere un libro su Caligola, ecco, che uscirà a febbraio, una biografia su Caligola. Qual è il giudizio che voi avete di Caligola? Che fosse un folle. Ecco, e tutti hanno scritto fiumi di parole su questo. Ecco, mi si dice, vedo anche che appunto si dice archeologia e storiografia assieme, certamente, perché faccio un passo indietro. La storia antica, lo dico spesso anche a lezione, la storia antica è un grande mosaico di cui ci mancano molte tessere. Avete fatto dei puzzle delle volte, no? Ipotizzate che avete perduto metà delle tessere della scatola. Riuscite a vedere i contorni dell'immagine? Risulta difficile. Questo è il fascino del lavoro dello storico, dell'archeologo, che ha poche tessere a disposizione e deve comporle talmente bene da capire i contorni di quell'avvenimento, di quel personaggio e così via. Quindi epigrafia, storiografia, numismatica, papirologia, tutto serve allo storico per avere una completezza, perché ha poche fonti a disposizione. Se noi pensiamo ad esempio al periodo del fascismo, che ricordo perché sono i 100 anni della marcia su Roma, sul fascismo, se noi guardiamo i documentari dell'Istituto Luce, vediamo Mussolini che si muove in carne e ossa, capiamo dai suoi atteggiamenti quella che era la sua postura, il suo modo anche di comandare e così via. Non possiamo fare altrettanto dei personaggi dell'antichità, evidentemente. Quindi sono più fortunati gli storici moderni, ma anche gli storici dal Medioevo in poi, perché hanno una fonte di documentazione maggiore. Ma appunto, ritornando a Caligola, tutti abbiamo l'immagine che era un imperatore folle. Allora, io nel mio libro che scrivo un po' rivedo la figura dell'imperatore. In che senso? Nel senso che era un imperatore che si era allontanato dal modello di Augusto che l'aveva preceduto e si era allontanato decisamente. E quindi il Senato romano ovviamente non era in grado di accettare questa brusca inversione di rotta. Chi è che scrive sugli imperatori? È la storiografia di matrice senatoria, cioè quella conservatrice. E quindi non può che scrivere male di Caligola, definendolo un pazzo perché fece delle cose che non erano in linea con la loro azione politica. Del resto, fra pochi giorni chi ha 18 anni va a votare. Se io apro un giornale, La Repubblica, e ne apro un altro, Il Giornale, titolo del giornale appunto, gli stessi avvenimenti vi vengono raccontati in maniera diversa. Eppure l'avvenimento è lo stesso. La stessa cosa è avvenuta per Caligola, che si dice è stato oggetto di una damnatio memoriae, significa una condanna della memoria, proprio perché era stato un imperatore di rottura. E l'hanno definito pazzo, scusate, nel senso che appunto aveva fatto degli assassini, degli omicidi e così via, ma allora lì dovremmo lavorare sulla psicologia, o meglio sul profilo anche psichiatrico del personaggio. Era un personaggio che aveva sofferto molto, aveva avuto un'infanzia difficile perché Tiberio gli uccise la madre, appunto i fratelli, il padre era morto, si dice che era stato avvelenato, era stato costretto a vivere da Tiberio e a guardarsi le spalle perché rischiava appunto di fare la fine dei fratelli. In una situazione di questo tipo sfido chiunque a non rimanere in qualche modo disturbato. Quindi Caligola, direi che, se vogliamo usare la moderna psichiatria, era un personaggio che aveva un profilo in alcuni casi psicopatico, ecco. Ma è diverso psicopatico da folle, perché lo psicopatico, se siete appassionati di serial killer, avete visto i serial killer come meticolosamente progettano tutto quanto? Lo psicopatico non è che agisce d'impulso come il folle, invece agisce in maniera ben ragionata. Perché vi ho raccontato questo episodio? Perché
ancora oggi si insiste a raccontare, magari ai manuali di storia, che era un tipo un po' folle, e in realtà era un personaggio di grande intelligenza che però aveva rotto con la tradizione passata e si era anche macchiato di delitti, perché insomma, quando parliamo della storia di Roma, parliamo anche di chi moriva nei circhi. La storia dell'antichità non è una storia, tra virgolette, etica. Ecco, succedeva di tutto. Quando c'erano eserciti che si scontravano, immaginatevi i rivoli di sangue che scorrevano. Ecco, ed è questa la cosa importante. Quando scrivo di un personaggio, solitamente scrivo la sera, vi voglio mettere così in trasparenza cosa faccio, e cerco di immedesimarmi nel personaggio. In questo sono poco storico. Perché? Perché è solo così che uno riesce a capire la reale natura del personaggio. Quindi cerco di essere Caligola, ho scritto una biografia di Traiano, ho cercato di essere Traiano, ho cercato di essere Traiano che arriva ad essere imperatore senza aver avuto delle grandi conquiste, senza essere stato un grande imperatore, quindi ha il desiderio di conquistare e quindi fa guerra ai Daci. Insomma, la storia è fatta da persone, non dobbiamo dimenticarlo, che hanno i loro pregi, i loro difetti e anche i loro eccessi, come possiamo avere magari anche noi, o le loro trasgressioni, come nel caso di Caligola.